concludiamo il ciclo primaverile dei nostri incontri di studio con una conferenza del professor Andrea Marini, che è professore associato di psicologia generale all'Università di Udine, dove è anche direttore del Language Lab all'interno del laboratorio di neuroscienze cognitive. È membro del consiglio di dottorato in neuroscienze cognitive dell'Università di Trieste e svolge un'intensa attività didattica presso gli Atenei di Udine, Trieste, Roma 3, Università Cattoliche, ed è stato visiting professor presso l'East Carolina University negli Stati Uniti. È responsabile scientifico di diversi progetti di ricerca finanziati dal Ministero della Salute sulla neuropsicologia del linguaggio presso gli istituti di ricovero a carattere scientifico Santa Lucia e Eugenio Medea e presso la Scuola Provinciale Superiore di Sanità Claudiana di Bolzano. Ha inoltre rappresentato l'Italia nel quadro della EUPOST Action Enhancing Children's Oral Language Skills Across Europe and Beyond, e dal 2015 è direttore editoriale della collana Neuroscienze, Psicologia e Educazione della casa editrice Carocci. Ha partecipato come relatore invitato a 200 convegni nazionali e internazionali, è autore di numerosi libri, strumenti diagnostici per la valutazione del linguaggio, capitoli di libri di rilevanza nazionale e internazionale e oltre 90 articoli pubblicati su riviste specializzate. Quindi è uno studioso di altissimo livello, tra l'altro anche specialista proprio di problemi relativi al plurilinguismo, e appunto oggi ci parlerà sul tema Crescere biplurilingue, gli effetti neurocognitivi dell'acquisizione di più lingue. Quindi con molto piacere ci apprestiamo ad ascoltare. Prego. Allora, io innanzitutto sono molto contento di essere qui a raccontarvi, a parlarvi di un argomento a me molto caro, che è appunto il bilinguismo, da vari punti di vista personali e professionali. Vorrei con voi fare una serie di riflessioni proprio su che cosa voglia dire essere bilingui e che cosa comporti essere bilingui da un punto di vista cognitivo, cioè relativo a quello che succede a livello mentale, ma anche neurale, quindi la contropartita biologica di questa complessa abilità. Nello specifico vorrei con voi affrontare 4 domande, e a ciascuna di queste domande cercheremo di fornire una risposta, spero adeguata, spero convincente, o almeno al momento. La prima domanda è: chi è bilingue o plurilingue? La seconda domanda riguarda il che cosa permetta di potenziare l'apprendimento linguistico in generale e quindi quello bilingue o plurilingue in particolare. La terza domanda riguarda la possibilità che l'esposizione a un contesto biplurilingue possa condizionare lo sviluppo linguistico, e in effetti c'è una sorta di pregiudizio strisciante nella società contemporanea, un pregiudizio che sta lentamente cedendo il passo, per la verità, ma che è ancora molto forte in diverse sacche della popolazione, non solo italiana, e cioè secondo cui esporre un bambino a più lingue gli farebbe male, rallenterebbe lo sviluppo linguistico. E poi un'ultima domanda riguarda: ma l'esposizione a un contesto biplurilingue ha effetti sullo sviluppo cognitivo? E se sì, positivi o negativi? E in ogni caso, qual è la contropartita neurale? Allora, vorrei cominciare con voi affrontando la prima domanda. Che vuol dire essere biplurilingue? Chi è biplurilingue? Vorrei cominciare questa nostra chiacchierata con dei dati generali, delle valutazioni, delle ricognizioni delle varie lingue usate a livello globale, planetario, hanno mostrato che nel pianeta vengono utilizzate circa 7100 lingue, per l'esattezza 7097 in una ricognizione del 2018. E la cosa interessante è che queste 7097 lingue sono parlate nei 196 paesi ufficiali, che quindi ci indicano già soltanto questi dati che mediamente la stragrande maggioranza della popolazione mondiale parla almeno 2 lingue, se non apertamente 3, 4, 5 lingue. Quindi la grande maggioranza della popolazione mondiale di fatto non è semplicemente bilingue, ma è plurilingue. Da questo punto di vista però la domanda resta: sì, d'accordo, ma chi è bilingue?
Nel tempo sono state fornite varie possibili risposte a questa domanda così importante, risposte che hanno toccato argomenti, i più disparati argomenti. Per esempio, secondo alcuni è bilingue chi cresce esposto a più di una lingua. Secondo altri è bilingue chi utilizza costantemente, tutti i giorni almeno due lingue, anche se una delle due lingue o delle più lingue le ha acquisite più tardi rispetto alla prima. Secondo altri ancora è bilingue chi sogna in una seconda lingua. In realtà, come vedremo, è difficile dare una definizione univoca di che cosa vuole dire essere bilingue, perché per l'esattezza dobbiamo dire subito che esistono molti modi diversi di essere bilingui. In un certo senso esistono tante forme di bilinguismo quasi quanti sono i bilingui, perché ognuno di noi, ognuno dei bilingui, di fatto ha sviluppato questa complessa abilità in modi differenti, originali rispetto a tutti gli altri. E questo non può che caratterizzare un insieme di abilità che saranno differenti da persona a persona. In effetti, pochi mesi fa, vedete, a novembre del 2021, una collega, si chiama Ellen Bialystok, di origine polacca, ma che insegna e lavora da molti anni in Quebec, in Canada, ha pubblicato su Frontiers in Psychology un articolo molto interessante dal titolo evocativo "Il bilinguismo come una fetta di groviera". Ora, come è fatto il groviera? È fatto da questi buchi. Se voi tagliate due fette di groviera, raramente avrete i buchi nelle stesse posizioni. Allo stesso modo, i bilingui saranno tutti dosati nelle lingue che conoscono in modo differente gli uni dagli altri. Di fatto oggi noi sappiamo che il bilinguismo può essere caratterizzato sulla base di vari punti di vista. Per esempio, possiamo parlare di bilinguismo da un punto di vista dell'età di acquisizione. Qui, per esempio, possiamo distinguere tra i cosiddetti bilingui sequenziali, precoci e tardivi, e i bilingui simultanei. Prendiamo il caso di un bambino che nasca in una famiglia in cui papà parla una lingua e mamma ne parla un'altra. Beh, in questo contesto qui, se il papà e la mamma sono così bravi da mantenere le lingue separate ogni volta che si rivolgono al proprio figlio o alla propria figlia, e quindi, per esempio, immaginiamo che la situazione sia quella di un papà che parla italiano e una mamma che parla tedesco. Se ogni volta che si rivolgono al proprio bambino, il papà, guardando il bambino negli occhi, gli parla in italiano e la mamma fa altrettanto con la lingua tedesca, beh, verosimilmente quel bambino andrà piano piano a sviluppare le due competenze linguistiche, italiano e tedesco, in parallelo. In questo caso si parla di bilinguismo simultaneo. Il bambino sta costruendo due lingue insieme. Spesso mi viene chiesto, sì, d'accordo, ma se in famiglia poi decidiamo di usare una delle due lingue, per esempio a tavola, che lingua usiamo? Ma in realtà voi a tavola o comunque in casa potete usare tutte le lingue che vi pare. L'importante è che nel momento in cui vi rivolgete al bambino rivolgete la lingua che lui o lei appunto si sta aspettando da voi. In questo modo agevolerete la capacità del bambino o della bambina di sviluppare le due lingue. Certo che in molti casi i bilingui non sono simultanei, anzi nella stragrande maggioranza dei casi il bambino è esposto a una lingua in casa e magari può essere esposto a una seconda lingua in modo sistematico dai 2 anni in su, diciamo in una finestra compresa tra almeno i 2 e gli 8-9 anni. In questo caso qui, quindi un bambino che è esposto a una seconda lingua dai 2 anni, dai 5 anni, dai 7-8 anni, là entriamo un po' in un'area grigia, beh, in quel caso lì si parla di bilinguismo sequenziale precoce. Questa persona potrà sviluppare le due lingue, anche se la seconda si è inserita tardi, le potrà sviluppare in modo abbastanza adeguato, avere una pronuncia quasi perfetta o perfetta, avere abilità grammaticali perfette o giù di lì. Tuttavia, il suo cervello organizzerà queste lingue in modo un pochino differente. E poi ci sono quelle persone, moltissime, che magari sono cresciute con una lingua e poi vengono adeguatamente esposte a una seconda lingua più tardi, diciamo dopo i 9 anni, può essere a 10 anni, a 20 anni, a 30, a 60. In questi casi si parla di bilinguismo
sequenziale tardivo. Queste persone avranno sempre delle difficoltà nella seconda lingua, che saranno di fatto confinate ad abilità prevalentemente automatizzate, come la pronuncia della lingua, la capacità di discriminare i suoni di quella lingua, oppure le abilità di costruzione delle frasi a livello grammaticale in quella lingua. Ma ci sono anche altre forme di bilinguismo da altri punti di vista, per esempio il livello di bravura nella seconda o nella terza, nella quarta lingua. Qui possiamo distinguere tra bilingui cosiddetti bilanciati e bilingui cosiddetti dominanti. Un bilingue lo si definisce dominante se conosce meglio una o alcune lingue di altre, e questa è la stragrande maggioranza dei casi dei bilingui sulla faccia della terra. Ma poi ci sono anche i bilingui bilanciati, persone che conoscono allo stesso identico modo due lingue. Beh, certo questi sono casi più rari, ma ce ne sono in giro per il mondo. Quindi in realtà anche il bilinguismo bilanciato, per quanto meno frequente di quello dominante, è una realtà delle cose. E poi ci sono ancora altri tipi di bilinguismo. Ora qui non ho il tempo per snocciolarveli tutti, mi limiterò però a darvi una definizione operativa di quello che definiamo una competenza biplurilingue. Definiremo la competenza biplurilingue come l'insieme di conoscenze in parte implicite, quindi acquisite e usate in modo automatico, in parte esplicite, usate in modo consapevole, che ci permettono di usare due o più lingue, oppure dialetti, perché il dialetto da un punto di vista cognitivo è una lingua, a tutti gli effetti. Non c'è nulla che di fatto ci spinga a ritenere che un dialetto da un punto di vista mentale non sia una lingua. È un qualcosa con cui il parlante deve fare i conti e un qualcosa che il parlante deve considerare quando deve scegliere la parola, la lingua che deve utilizzare, eccetera, eccetera. Ora, da questo punto di vista, però dobbiamo completare questa definizione operativa. Insieme di conoscenze che permettono di usare due o più lingue e dialetti, però indipendentemente da altri fattori, peraltro importanti, come l'età di acquisizione, il livello di bravura o quant'altro. Quindi tu sei bilingue sia che abbia imparato la seconda lingua molto tardi o molto presto, sia che li conosca entrambe benissimo, una meglio dell'altra. Il punto è che sei bilingue se quella seconda lingua l'hai sviluppata in un contesto adeguato. Ma che vuol dire contesto adeguato? Io ho usato varie volte questa parola, adeguato, adeguato. Beh, ci sono degli studi che indicano che un contesto adeguato è un contesto in cui quella lingua serve per comunicare. Nel caso dei bambini molto piccoli, per esempio, si è dimostrato, ci sono diversi studi che convergono, che il bambino molto piccolo, per contesto adeguato, si intende un'esposizione a una seconda, eventualmente anche una terza lingua, in modo sistematico, tutti i giorni, per un periodo di almeno un terzo del periodo di veglia, per un periodo non inferiore a 3 anni continuativi. Quindi se un bambino, in teoria, a casa è esposto a una lingua con papà, un'altra lingua con mamma e nell'ambiente se ne parla una terza, e queste 3 lingue gli vengono utilizzate con lui un terzo del tempo ciascuna, del tempo di veglia ovviamente, per i primi 3 anni di vita, tutti i giorni, quel bambino svilupperà le 3 lingue contemporaneamente. Poi questo non vuol dire che quel bambino sarà in tutta la vita perfettamente bilanciato in tutte le lingue, ovviamente. Anzi, spesso e volentieri un bilingue simultaneo tenderà, se vive in un paese dove una delle lingue che conosce è molto usata, magari a scuola, con gli amici, eccetera, tenderà a potenziare quella lingua a discapito dell'altra, ma l'altra lingua comunque è lì e farà i suoi frutti, germoglierà. Questo riguardava il primo punto, che vuol dire essere bilingui. Adesso però passiamo al secondo punto. Che cosa vuol dire apprendere le lingue? Ci sono degli elementi, delle caratteristiche nell'insegnamento linguistico che possono potenziare tale apprendimento? La risposta è sì, e in effetti le teorie dell'apprendimento negli ultimi 25-30 anni sono esplose,
perché hanno cominciato a introiettare, a incamerare informazioni che derivano non solo da studi pedagogici, come è successo per moltissimi anni. Filosofia e pedagogia erano il fulcro principale da cui si traevano informazioni per modellare l'insegnamento, ma negli ultimi 70 anni si è introdotta la psicologia, soprattutto quella cognitivista, e negli ultimi 30 anni anche le neuroscienze cognitive, che insieme allo sviluppo dell'intelligenza artificiale, dei modelli connessionisti e dell'apprendimento attraverso il cosiddetto machine learning, apprendimento attraverso sistemi automatizzati di reti neurali simulati al computer, tutto questo insieme di nozioni di fatto stanno mostrando che una delle più importanti leve dell'apprendimento è il contatto e l'interazione sociale. Sono contatto interpersonale e interazione. Capiamo quindi quanto è stato devastante questo periodo di didattica a distanza, soprattutto per i più piccoli. È stato devastante per il semplice fatto che contatto e interazione sociale sono state fortemente limitate in questo periodo, per motivi ovviamente necessari. Non ce ne potevamo uscire da questa situazione qui, non ne potevamo uscire altrimenti. Però è stato un momento veramente brutale per lo sviluppo comunicativo dei bambini. E tutto questo lo sappiamo niente poco di meno che da studi sui robot dotati di intelligenza artificiale. Vedete anche qui le nuove tecnologie ci insegnano sempre più cose. Per esempio, per molto tempo gli studiosi di psicologia e di intelligenza artificiale, di neuroscienze, si sono limitati a costruire strutture chiamate reti neurali artificiali che in un ambiente virtuale, all'interno di un computer, quindi un ambiente non incarnato in situazioni reali, ma puramente virtuale, apprendevano cose. Ed è un modo molto interessante che è stato sviluppato per simulare come funziona il nostro cervello. Tuttavia, negli ultimi 25 anni circa, lo sviluppo anche della robotica e quindi la possibilità di inserire questi sistemi di intelligenza artificiale all'interno di robot che quindi si muovono in un ambiente, e quindi la simulazione dell'essere umano non è più una simulazione teorica all'interno di un software, ma è un software che apprende simulando il funzionamento della mente, ma interagendo l'apprendimento da parte della mente, ma interagendo all'interno di un ambiente, come fanno i bambini, come facciamo noi esseri umani. Allora, questo è uno studio molto bello, condotto diversi anni fa, in cui 10 agenti robotici, cioè 10 robot dotati di intelligenza artificiale, sono stati praticamente settati con un software di base che gli permetteva banalmente di muoversi nell'ambiente, di indicare oggetti e di emettere dei suoni che non hanno nulla di linguistico. Non c'è nessuna forma di linguaggio precedentemente inserita in questi sistemi. E questi 10 agenti robotici sono stati fatti interagire in 2000 interazioni, in cui si chiamano naming games, giochi di denominazione, in cui dovevano semplicemente denominare oggetti. In che cosa consisteva? Consisteva nel fatto che queste coppie di agenti virtuali, anzi robotizzati, si trovavano in una stanza dove erano presenti, per esempio in questo caso, due parallelepipedi, uno verticale, uno orizzontale, quello verticale giallo, quello orizzontale è rosso. Che cosa succedeva? Succedeva che uno dei due robot doveva emettere dei suoni a casaccio e poi doveva guardare l'altro robot, il quale altro robot aveva come istruzione che doveva rispondere a quei suoni indicando uno dei due oggetti. Di fatto i suoni che il robot che aveva appena parlato doveva emettere dovevano essere delle protoparole che indicavano uno dei due oggetti. Che cosa succede? Che questi giochi di denominazione avevano successo ogni volta che, prodotta una sequenza, l'altro robot indicasse l'oggetto corretto. La cosa interessante che si è osservata in questi esperimenti è che a un certo punto questi due robot si sincronizzano a livello lessicale, sviluppano un vero e proprio lessico condiviso, un insieme di parole condivise. In questo grafico voi vedete su due assi, da una parte il numero di giochi linguistici, da 0 a 2000.
Sull'altro asse, quello verticale, vedete i dati relativi, i valori relativi a una curva blu, e i numeri sono quelli che trovate nell'asse di destra, e una curva rossa, e i dati sono quelli relativi alla curva, diciamo all'asse di sinistra. Che cosa rappresentano queste curve? La curva blu rappresenta il numero totale di parole che questi robot producono in ogni gioco linguistico. La curva rossa indica l'efficienza comunicativa. L'efficienza comunicativa di 1 vuol dire che ogni parola prodotta elicitava la risposta corretta, era la perfezione comunicativa. Una curva rossa intorno a 0,5 indicava che una volta rispondevano bene, una volta rispondevano male, era tutto molto più, come dire, caotico, non c'era un apprendimento reale, si andava a casaccio. La cosa interessante qual è di questo discorso? Che la curva rossa raggiunge l'apice, vedete, intorno agli 800 giochi linguistici, e questo apice non corrisponde al numero massimo di parole prodotte, ma a molte meno. Il numero massimo di parole prodotte sono oltre le 20 parole, siamo intorno alle 22-23 parole, e in questo caso l'efficienza comunicativa ancora non è ottimale. L'efficienza comunicativa l'avremo ottimale quando le parole saranno tra le 12 e le 13. Sapete che vuol dire? Vuol dire che in questi sistemi, in queste interazioni tra i robot, di fatto si sta sviluppando quella che possiamo chiamare una morfologia, cioè la strutturazione di più parole all'interno della stessa parola. Vi faccio un esempio. Immaginate che in una delle prime interazioni il robot produca un suono, boop, che indica idea di parallelepipedo, un altro suono, bep, che indica giallo, e un altro suono ancora, beep, che indica magari orizzontale. La concatenazione di questi tre suoni sono tre parole. A un certo punto questo robot capisce che può essere più efficiente fondendo queste tre parole in un'unica parola. È come quando noi, invece di dire studente o studentessa, appunto, o studente o studentessa, aggiungendo e o essa, esse, diciamo se è maschile o femminile, se è singolare o plurale. In altre parole, si è potuto vedere come l'interazione tra questi agenti robotizzati riuscisse a permettere nel giro di appena 800 scambi di sviluppare un lessico di base condiviso, inclusa una morfologia di base condivisa. La cosa si fa interessante quando andiamo a vedere che in un'altra serie di 500 interazioni sviluppano addirittura una sintassi condivisa, cioè un sistema grammaticale che è condiviso dai due robot. Qui vedete molte righe, molte linee colorate, questa linea senape che vedete scendere, questa linea azzurra che vedete scendere, rappresentano le volte che c'è tanta ambiguità semantica o grammaticale, quindi non mi capisci, mettendo insieme più parole non capisci l'azione che ti sto chiedendo di eseguire. Vedete che dopo appena 100 interazioni l'ambiguità scende praticamente a zero, e quello che sale sono la curva rossa, che di nuovo è il successo comunicativo, la curva azzurra che indica allineamento, vuol dire che uno dei due robot ha prodotto una sequenza di parole in uno specifico tipo di frase e l'altro robot l'ha usata a sua volta, ha sviluppato una grammatica condivisa. E qui il verde indica il numero di costrutti grammaticali che hanno sviluppato. Insomma, per farvela breve, gli studi su questi sistemi di intelligenza artificiale e robot indicano che l'interazione è la strada maestra per l'apprendimento. Ma nei bambini, quelli veri, quelli in carne e ossa, che cosa succede? Vi racconto uno studio molto bello condotto ormai quasi 20 anni fa. È uno studio condotto da Patricia Kull e colleghi all'Università di Chicago negli Stati Uniti. In questo studio erano stati reclutati 4 gruppi di bambini infanti, sono bambini esposti solo alla lingua anglo-americana e sono bambini di 10 mesi. Questi bambini per un periodo di 3 mesi, una volta a settimana, per 3 mesi vuol dire appena 12 ore in 3 mesi, 12 volte, sono stati esposti alle condizioni che adesso vi racconto. Il primo gruppo è quello che vedete nell'immagine qui in alto a sinistra. Sono bambini che per 1 ora a settimana per 3 mesi sono inseriti in una stanza, si chiama baby room, una camera piena di telecamere che serve
che servono a monitorare tutto quello che succede in quella stanza. Questi bambini, insieme alle mamme e ad altri bambini, interagiscono, vedete che il bambino indica, c'è una coreferenzialità, stanno condividendo dei referenti. Interagisce con un parlante madrelingua cinese, lingua che questi bambini non hanno mai sentito prima. E nel momento in cui questi bambini interagiscono con questi cinesi gli raccontano delle storie in cinese mandarino, non vola nemmeno una parola in inglese in quest'ora a settimana, solo cinese, e questi signori che parlano cinese raccontano storie rappresentate sotto forma di cartelloni colorati, e quindi c'è tanta interazione. Nella seconda condizione, il secondo gruppo erano bambini della stessa età che sempre per un'ora a settimana per 3 mesi, quindi 12 ore in totale, vedevano le videoregistrazioni dei cinesi del primo gruppo. Quindi questi bambini non interagiscono con i parlanti cinesi, ma vedono le registrazioni di questi parlanti cinesi che raccontavano queste storie. Poi c'è il terzo gruppo di bambini che sentono e basta, solo audio, per un'ora a settimana, per 12 ore, la voce di questi cinesi che raccontavano le storie. E poi c'era un quarto gruppo di bambini della stessa età che non sono stati esposti per niente alla lingua cinese, anzi solo alla lingua inglese. Sono bambini che, come quelli del primo gruppo, di fatto non interagiscono in cinese ma in inglese, perché interagiscono con gli stessi signori del primo gruppo, solo che questi sono bilingui sino-inglesi, sino-anglofoni, e quindi queste persone a loro parlano solo in inglese americano. Alla fine dei 3 mesi si è andato a vedere la capacità di questi bambini, che ormai hanno 12 mesi di vita, di riconoscere i fonemi, cioè i suoni tipici della lingua cinese. Bene, in questi grafici vedete, nel primo grafico, aspettate che faccio una cosa, perché mi sa che voi non vedete il cursore, invece faccio in modo di farvelo vedere. Ecco, così lo vedete. In questo modo lo dovreste vedere. In questo caso voi vedete la capacità dei bambini infanti americani del primo gruppo, esposti alla lingua cinese per un'ora a settimana per appunto 3 mesi, di riconoscere i fonemi della lingua cinese, e potete vedere che la loro capacità è abbastanza elevata. Se voi guardate, la linea blu rappresenta la capacità dei bambini infanti americani che non sono stati esposti per niente al cinese, e questa è la loro capacità di riconoscere quei fonemi. Hanno perso rispetto agli altri molta della loro capacità, circa il 10% di risposte corrette. Ma la cosa più interessante è che i bambini che non hanno interagito veramente con i cinesi, ma che hanno solo visto o ascoltato i cinesi, non hanno acquisito niente. La loro capacità di riconoscere i fonemi della lingua cinese è paragonabile a quella degli infanti americani esposti solo all'inglese, quindi per niente al cinese. Ma ancora più interessante, gli stessi autori di questo studio sono volati a Taiwan. Come sapete, a Taiwan abbiamo una componente sinofona fortissima, quindi si parla cinese, solo che e non inglese ovviamente. E qui vedete la capacità di bambini di madrelingua cinese di riconoscere i fonemi della lingua cinese è altissima, ma è molto simile a quella degli infanti americani esposti per appena un'interazione di un'ora a settimana. Guardate che roba. Mentre la capacità di questi bambini sinofoni di riconoscere i fonemi della lingua inglese è molto più bassa, ed è confrontabile con la capacità degli infanti americani, che non sono mai stati esposti al cinese o mai a un'interazione con cinesi, di riconoscere i fonemi della lingua cinese. La cosa interessante è che questi dati vengono ulteriormente confermati da un altro studio del 2008, in cui sempre bambini molto piccoli di 10 mesi vengono fatti interagire con parlanti madrelingua spagnola. Questa volta questi bambini, per un periodo di un'ora a settimana per 3 mesi, interagiscono in questa baby room con un parlante madrelingua cinese, il quale gli dà degli oggetti parlando solo in spagnolo. In questo caso i bambini però, che cosa si misurava? Si misurava il movimento degli occhi dei bambini, e in particolare la quantità di volte che gli occhietti dei bambini si spostassero sul labiale di chi aveva appena parlato. Immaginate che il parlante, il signore
ispanofono, dica qualcosa come, perdonate, io non conosco lo spagnolo, ma è una frase proprio stupida, ma immaginate una frase del tipo ehi chico, mira la pelota, ehi bambino, guarda la palla. Ecco, immaginate che quel bambino rivolga gli occhi a quello che ha appena parlato e poi li sposti verso la palla a cui si sta facendo riferimento. Immaginate che questo bambino faccia questo movimento con gli occhi 10 volte. Immaginate che un altro bambino quel movimento con gli occhi lo faccia una volta sola e che un altro bambino lo faccia 20 volte. Questo movimento si chiama gaze shift in inglese, cioè spostamento dell'attenzione visiva, il numero di volte che viene effettuato. Alla fine di questi 3 mesi è stato effettuato uno studio con una tecnica che si chiama elettroencefalogramma, per andare a vedere la capacità del cervello di questi bambini di riconoscere i fonemi della lingua spagnola. E la cosa interessante che vedete in questo grafico è che l'ampiezza di un'onda cerebrale registrata, si chiama mismatch negativity, un'onda che nel cervello indica che il bambino di fatto che il cervello del bambino ha riconosciuto che questo fonema è diverso dai fonemi precedenti, l'ampiezza di questo potenziale evocato, di questa onda, era in correlazione, correlava fortemente col numero di volte che questi bambini spostassero gli occhi da che avesse appena parlato all'oggetto. Ognuno di questi pallini è un bambino e questa linea rappresenta quella che viene chiamata in statistica una retta di correlazione. Questo dato indica semplicemente che il 75% dell'oscillazione osservata nei bambini che muovevano gli occhi dalla palla all'interlocutore la si osservava, la stessa oscillazione nel 75% dei casi nella mismatch negativity, questa onda che veniva registrata. Ecco, tutto questo indica quindi che l'interazione è un elemento fondamentale per l'apprendimento. In effetti negli ultimi anni stanno cambiando molte cose. Tradizionalmente le lingue sono state insegnate a tavolino, con regole grammaticali che venivano insegnate, con tutta una serie di cose che di fatto non riflettono veramente il modo di imparare una lingua, tant'è vero che imparare una lingua in un modo così artificioso in realtà non ci regala una seconda lingua, ma ci regala quella che viene chiamata una lingua straniera, che non è una lingua vera e propria che viene generata, ma è un insieme di regole che vengono acquisite, un lessico che viene imparato a memoria, eccetera. Negli ultimi anni si sta invece sviluppando l'idea di dover far acquisire al bambino o all'adulto o al ragazzo che sia la lingua attraverso una costante interazione. E uno dei metodi, perché le tecnologie ci vengono incontro, uno dei metodi che cominciano a essere sempre più utilizzati, finora a livello sperimentale, ma in un futuro non troppo lontano anche a livello didattico, è l'uso delle tecnologie, per esempio, di realtà immersiva o di realtà virtuale immersiva. Qui vedete un esempio di un esperimento in cui dei bambini e bambine, ragazzi e ragazze cinesi dovevano acquisire le parole della lingua inglese e il lessico e grammatica della lingua inglese, usando però di questi visori che li calano in un contesto reale di interazione. Vedete, la persona si muove nell'ambiente, e la cosa interessante è che le persone che acquisiscono IVR, cioè che acquisiscono queste parole attraverso un sistema di realtà virtuale immersiva, acquisiscono molte più parole in modo significativo differente rispetto invece a coloro che acquisiscono che vengono esposti alle parole di quella lingua con sistemi tradizionali. Ora, contatto e interazione sociale, noi sappiamo che però sono influenzate anche da variabili cosiddette cognitive-ambientali. Vi racconto uno studio che abbiamo condotto insieme ai colleghi dell'Istituto di Ricerca e Cura a carattere scientifico Eugenio Medea nelle sedi di Bosisio Parini e delle sedi friulane di Pasian di Prato e San Vito al Tagliamento. È uno studio
in cui avevamo reclutato un'ampia coorte di ragazzini, bambini e bambine tra i 7 e i 10 anni, se non ricordo male eravamo circa 750 bambini. Quello che vedete in questo grafico viene chiamata equazione strutturale. Io, guardate, vi spiegherò in modo molto semplificato di che cosa si tratta. Si tratta di una tecnica statistica che ci permette di capire certe abilità, in che modo certe abilità vengano in qualche modo spiegate almeno in parte da altre abilità o fattori. Qui vedete in questa immagine una serie di caselle. Una è l'età gestazionale alla nascita dei bambini, quindi se sono bambini nati a termine, pretermine, molto pretermine. Il sesso, vediamo il livello socio-economico di provenienza, se questi bambini vengono da famiglie in cui i genitori hanno studiato di più o di meno, in cui il guadagno della famiglia è maggiore o minore. E HLE è un questionario che ci permette di capire quanto questi bambini siano esposti a un contesto letterario a casa, quanto si legge in famiglia, quanti libri ci sono, eccetera, eccetera. Qui abbiamo due dati cognitivi che ci dicono, da una parte, la capacità di questi bambini di manipolare informazioni verbali nella loro memoria a breve termine, si chiama memoria di lavoro fonologica, e qui quante informazioni riescono a gestire in modo passivo, sempre in questo sistema. E qui una variabile che ci dice quanto sono bravi a produrre parole e frasi e quanto sono bravi a comprenderle. Questa serie di linee verdi indicano che l'età gestazionale ha un impatto significativo, spiega, questo dato vuol dire il 12% dell'oscillazione osservata in questi 750 bambini nella capacità di manipolare informazioni linguistiche a breve termine, ma questa abilità spiega da sola il 26% dell'oscillazione osservata nelle abilità linguistiche espressive di questi bambini. Se poi andiamo a vedere che un ulteriore 18% è spiegato nelle abilità espressive e recettive dal livello socio-economico di provenienza e un ulteriore 16% da quanto si legge in famiglia, comprendiamo che lo sviluppo linguistico dei bambini è determinato non solo da fattori genetici, ma anche in larga parte da fattori derivanti dall'ambiente. Genitori, ma perché? Ma per un semplice motivo: le famiglie normalmente hanno dei lessici di riferimento. In una famiglia tipica in genere si possono produrre 10, 7, 5.000 parole al giorno e normalmente in quella determinata famiglia il lessico usa sempre le stesse parole, perché papà e mamma hanno quel livello di istruzione, fanno quel lavoro, hanno quegli amici, e quindi ci saranno molte parole che ricorrono tutti i santi giorni, alcune parole che ricorrono più raramente e poi delle parole che capiteranno molto raramente o mai in quella famiglia. È evidente che sia un bambino, innanzitutto, se io ho studiato di più e ho un buon lavoro, è probabile che a casa usi un lessico più ampio rispetto a chi ha studiato di meno e magari ha un lavoro più manuale in cui non c'è tanto aspetto, diciamo, di studio. Inoltre, se io leggo a un bambino tutti i santi giorni un libro, va da sé, fin da quando è piccolissimo, 1 anno di vita, anche prima, va da sé che a quel bambino gli faccia ascoltare tutti i giorni molte centinaia di parole in più di quelle che normalmente ascolterebbe. E dato che lo sviluppo del lessico del bambino risente significativamente del numero di parole prodotte tutti i giorni, voi capite che tutto questo ci indica che per lo sviluppo linguistico del bambino l'interazione, il livello socio-economico di provenienza, il livello culturale, il livello di lettura in famiglia, sono tutte variabili che entrano a gamba tesa nello sviluppo linguistico dei monolingui e, se volete ancora di più, dei bilingui. Terza domanda: ma l'esposizione a un contesto bio-plurilingue rallenta lo sviluppo linguistico? Questo è una sorta di pregiudizio molto diffuso in molte parti non solo dell'Italia ma di molti altri paesi. Calcolate che noi sappiamo che i bambini esposti a una lingua la apprendono in modo relativamente rapido. Sappiamo che grosso modo intorno all'anno di vita, intorno ai 10 mesi, i bambini danno segno di capire le prime parole. Mediamente intorno ai 12 mesi producono le prime paroline, intorno ai 18-20 mesi le prime 50 paroline, che sono poi il punto di partenza per lo sviluppo, la produzione di enunciati fatti da almeno 2 paroline. Quindi comincia la complessità, no?
grammaticale all'interno della frase, e così via, il tutto molto lentamente ma anche molto sistematicamente. E i bambini esposti a 2 lingue o a 3 lingue, che succede? Beh, sappiamo che questi bambini devono discriminare tra più lingue, devono acquisire lessici alternativi. Se mamma dice sedia e papà dice stool, che vuol dire sedia in lingua olandese, vuol dire che il bambino dovrà sviluppare due forme lessicali: una è sedia se parla con mamma, una è stool se parla con papà, che magari è quello che parla olandese in famiglia. O ancora il bambino deve generare regole sintattiche alternative per le varie lingue. Che ne so, se esposto allo sloveno imparerà che nello sloveno c'è il duale, laddove in italiano c'è solo il singolare o il plurale, per dire. Eppure, nonostante questo, noi sappiamo che i bilingui si comportano esattamente come i monolingui, a condizione che siano adeguatamente esposti alle 2 lingue. Attenzione però, adeguata esposizione è un fattore fondamentale. Cioè, se i genitori cominciano a mischiargli le lingue, papà ogni tanto gli parla italiano, un po' gli parla olandese, un po' gli parla inglese, mamma fa altrettanto, e questo non va bene. L'esposizione deve essere sistematica, adeguata e quotidiana, per un arco di almeno, vi ho detto già, 3 anni, altrimenti le cose non quadrano. E guardate che 3 anni è una bella finestra temporale, perché quando il bambino è intorno al 3° anno di vita entra nella scuola dell'infanzia, è il momento in cui magari comincerà a selezionare come lingua preferita quella che usano tutti i compagni. Però è importante che in quei 3 anni abbia sviluppato le altre 2, intanto, o l'altra lingua. Vi faccio vedere questo studio. Questo è un altro studio che abbiamo condotto insieme a colleghi sempre dell'Istituto di Ricerca e Cura a carattere scientifico Eugenio Medea, questa volta nelle sedi lombarde e veneta, oltre che friulane. In questo studio avevamo reclutato 300 bambini di età inferiore ai 36 mesi, bambini tra i 26 e i 35 mesi per l'esattezza, e c'è una parte di questi bambini che notoriamente è chiamata bambini parlatori tardivi o parlanti tardivi, si usano entrambe le etichette. Questi parlanti tardivi sono bambini che, pur in assenza di sordità, di disabilità intellettiva, pur in assenza di disturbi cognitivi evidenti, non sviluppano correttamente il lessico della loro lingua, e sono bambini che però normalmente, per lo più, recuperano tutto con l'accesso nella scuola dell'infanzia. Molti di questi infatti sono chiamati anche bambini a fioritura tardiva, dall'inglese late bloomers, a fioritura tardiva. Bene, la cosa interessante di questo studio è che l'11% dei 300 bambini reclutati erano parlatori tardivi, quali vedete come late talkers, mentre TLD indica bambini con typical language development, cioè sviluppo linguistico tipico. La cosa interessante è che qui vedete in rosso dei fattori di rischio, cioè fattori in cui i parlanti tardivi vanno male rispetto ai controlli. Il fatto di venire da una famiglia in cui ci sta uno o più membri della famiglia che a sua volta ha avuto un ritardo nello sviluppo linguistico, e il fatto che si legga poco in famiglia. Però vi faccio notare che l'esposizione a 1 o 2 lingue, cioè il bilinguismo, non è un fattore di rischio. Vedete che non è colorato di rosso, è di verde. Va bene, continuate così. Questi bambini li potete esporre a 2 lingue, anzi li dovete, se le vostre lingue sono più di una in famiglia. Ulteriore domanda: ma l'esposizione a un contesto biplurilingue ha effetti sullo sviluppo cognitivo? Da questo punto di vista si è cercato di dare la seguente risposta: come fanno i bambini esposti a più lingue ad avere uno sviluppo lessicale e linguistico tutto sommato nelle attese? Le ipotesi che sono state messe sul tappeto, e che vi dico subito, si è capito sono tutte corrette, sono le seguenti: e cioè che in questi bambini ci siano migliori capacità, per esempio, di discriminare i suoni che ascoltano e di mantenere l'attenzione uditiva sui suoni che ascoltano. Il fatto di essere esposti costantemente a 2 lingue affina la loro capacità di discriminare i suoni di lingue diverse. Sono più bravi, ma non in modo consapevole, è un qualcosa che il loro cervello fa in automatico. In più, questi bambini sono anche più bravi dei monolingui ad apprendere
da input misti. Un bambino esposto alle lingue italiane e olandese imparerà che sedia e stool sono due suoni, due catene di suoni differenti che però loro riescono a generalizzare, fanno riferimento alla stessa parola, allo stesso concetto, allo stesso referente. Quindi migliori anche capacità di generalizzare regole, migliori capacità di flessibilità cognitiva, cioè di passare da un compito a un altro in modo rapido, risolvendo un problema cognitivo. Badate bene, non sono cose che voi vedete nella vita quotidiana, sono cose che noi riusciamo a quantificare con esperimenti mirati in cui andiamo a vedere che il cervello di quella persona risolve un problema in, che ne so, 50 millisecondi in meno rispetto a un monolingue. Cioè vuol dire che quel cervello è più rapido, più flessibile, più adeguato nell'eseguire questo specifico compito, ma non è una cosa che poi si va a vedere nella vita reale. Cioè non è che nella vita reale, ah, tu sei flessibile, sei bilingue? Ecco, una cosa del genere non funziona così, ovviamente. Anche se vedremo fra poco, questo ha delle ricadute molto importanti a livello neurale. E poi c'è un altro punto. Noi sappiamo che nello sviluppo linguistico un ruolo molto importante è giocato, è svolto da una funzione chiamata memoria di lavoro, in particolare quella fonologica, linguistica, che è la capacità di manipolare informazioni linguistiche nella nostra mente. Ora, questa memoria di lavoro fonologica, noi sappiamo che nei bilingui è più sviluppata rispetto ai monolingui. Ora vedo che il tempo è tiranno, mi manca circa un quarto d'ora, quindi cercherò di mostrarvi alcuni di questi punti molto rapidamente. Questo è un primo studio di cui vi parlo. Eccolo. Questo è uno studio che è stato condotto nel 2012 in Canada. In questo studio un gruppo di studenti delle scuole superiori, sono tutti iscritti al primo anno di una scuola superiore, tutti di 14 anni, è stato reclutato nello studio. Questi 14enni, quindi bilanciati per età e per scolarizzazione, sono stati divisi in due gruppi. Un gruppo di persone esposte a inglese e spagnolo fin dalla nascita, e quindi bilingui, e un gruppo di monolingue esposti solo alla lingua inglese. Queste persone, a questi ragazzi mono e bilingui, bilanciati per scolarizzazione, livello socio-economico di provenienza, genere, perché lo stesso numero di maschietti e femminucce, eccetera, eccetera, sono stati sottoposti a un esperimento in cui gli veniva chiesto di andare e di sedersi su una poltrona molto comoda. Sullo schermo vedevano un film che veniva proiettato e dagli altoparlanti sentivano i rumori in Dolby Surround di questo film che stavano vedendo. A un certo punto gli veniva data una cuffia che impegnava solo un orecchio, l'orecchio destro, e dall'orecchio destro loro sentivano una sillaba, la sillaba da, e gli veniva fatta sentire questa sillaba 6300 volte, povere anime. Provate a immaginare, da, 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 da. Con l'orecchio destro sentivano da, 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 da. Con l'orecchio sinistro sentivano il film. In particolare il da che gli veniva fatto sentire dall'orecchio destro, gli veniva fatto sentire in due condizioni. Una condizione chiamata quiet, silenziosa tra virgolette, in cui sentivano solo questo da una parte e il film dall'altra, e una condizione in cui invece molte persone dialogavano. C'erano 6 voci dialoganti, quindi dall'orecchio destro sentivano da in mezzo a 6 persone che dialogano. Qui vedete la risposta cerebrale del loro cervello, appunto, in una struttura molto profonda, si chiama tronco encefalico, è un'onda questa qui che indica che il loro cervello sta estraendo alcune informazioni acustiche importanti per poi capire di che suoni si tratti, suoni linguistici ovviamente, fonemi. Ora, la cosa interessante è che in rosso vedete la capacità di estrarre queste informazioni nei bilingui e in nero nei monolingui. Vedete che i bilingui hanno la capacità di estrarre queste informazioni con decisamente molto maggiore efficienza. Sono molto più bravi dei monolingui e non lo fanno consapevolmente perché è un qualcosa che il loro cervello fa in automatico. Ma la cosa interessante è che questa curva rossa è sempre superiore sia nella condizione più facile sia in quella in cui molte persone parlano rispetto ai monolingui. Vedete, nei monolingui c'è un effetto difficoltà del compito. Il cervello di un monolingue riesce
a capire che a estrarre questa informazione in questo modo, nella condizione in cui c'è solo il da, e in questo modo decisamente meno efficiente nella condizione in cui molte persone parlano. Nel bilingue è sempre superiore l'abilità, ma soprattutto non c'è alcun effetto della difficoltà del compito. Il cervello del bilingue è già abituato a eseguire compiti molto complessi. Vi racconto un altro studio. Questo studio è stato condotto tra Friuli e Lazio su 2 coorti di bambini, una coorte di bambini, tutti bambini italiani, italofoni, nati in Italia e che vivono in Italia. Si tratta di 31 bambini che però a 3 anni sono entrati in una scuola dell'infanzia di una scuola internazionale e quindi da quel momento in poi sono esposti per 8 ore al giorno, per 5 giorni a settimana nel periodo scolastico alla lingua inglese, ma per le altre ore giornaliere, per i fine settimana, durante tutte le vacanze estive o alle feste, sono esposti ancora alla lingua italiana, quindi un'adeguata esposizione a tutte e 2 le lingue. Invece gli altri, nati in Italia, che vivono in Italia, frequentano una scuola dell'infanzia italiana tradizionale. Qui vedete dei test, non vi so spiegare cosa sono, vi posso soltanto dire che valutano la capacità di questi bambini di gestire nella memoria di lavoro fonologica, questo sistema, no, che gestisce più informazioni contemporaneamente, informazioni linguistiche. L'asterisco indica che c'è una differenza significativa tra i 2 gruppi di bambini. I bilingui sono più bravi dei monolingui, quindi a 5 anni questi bilingui sono più efficienti dei monolingui nel gestire queste informazioni, hanno un vantaggio nella memoria di lavoro fonologica. Ma la cosa si fa interessante quando andiamo a vedere quello che succede nella loro abilità linguistiche in italiano. Valutati con un test che valuta appunto le loro abilità in lingua italiana, emerge che a livello di produzione lessicale e grammaticale i bambini della scuola monolingue e quelli della scuola bilingue articolano la lingua italiana in modo simile, hanno simili abilità di produrre parole adeguate in quella lingua e di completare frasi, e a livello di comprensione hanno simili capacità di discriminare i fonemi della lingua italiana e di comprenderne le frasi. Hanno solo una lieve carenza a livello di comprensione lessicale, cioè comprensione di parole in lingua italiana. Vi dico subito che questo non sorprende, perché per il fatto stesso di essere esposti a 2 lingue, loro stanno sviluppando 2 lessici al posto di 1, ma questo vuol dire che metà del tempo giornaliero è dedicato a sviluppare il lessico della lingua inglese. Ecco perché hanno meno parole in lingua italiana. Questa è una cosa che noi osserviamo molto spesso nei bilingui. Il lessico nei bilingui tende a essere meno sviluppato rispetto al lessico dei monolingui, il che però, vi dico subito, non è un male, perché in realtà, se è vero che le parole nelle specifiche lingue, nelle rispettive lingue, possono essere un po' di meno rispetto ai monolingui, è anche vero che nei bilingui invece c'è un maggiore lessico concettuale. Perché? Perché le lingue tendono a ritagliare i contenuti della mente in modi differenti. Per esempio, adesso io faccio un esempio, qui abbiamo un esperto di lingua latina, e mi viene in mente proprio la lingua latina. Adesso spero che l'esempio non sia improprio, però per esempio, se ci pensate un secondo, se voi guardate un foglio bianco, io vi chiedo di che colore è quel foglio bianco, voi mi direte che è bianco, semplicemente che è bianco. La verità è che però quello è un foglio bianco opaco. Se voi andaste a guardare magari una luce al neon bianca, scoprireste che quello è un bianco lucido, acceso, luminoso. Ora, la cosa interessante è che in latino ci sono 2 parole diverse per indicare il bianco. Da una parte l'albus, che è il bianco opaco, dall'altra il candidus, che è il bianco luminoso, acceso, quello pulito, quello bellissimo, brillante se vogliamo. E vuol dire che in quella lingua c'è un qualcosa che in italiano non c'è più, ovvero la distinzione tra colori opachi e colori lucidi o comunque non opachi. È evidente che io lo vedo che quel foglio è di un bianco opaco, ma a me non verrebbe mai in mente di dire bianco opaco. Questo è un esempio del fatto che conoscere più lingue ci dà più categorie in testa a cui possiamo fare riferimento con parole in questa o quella lingua.
In effetti, in uno studio che abbiamo condotto pochi anni fa, questo è stato pubblicato un paio di mesi fa in realtà, su tre coorti di bambini, sono tutti bambini tra i 7 e gli 11 anni, e sono tre gruppi: un gruppo di bambini monolingui esposto solo alla lingua italiana, un gruppo di bambini monolingui esposti solo alla lingua russa, che sono stati valutati con la stessa batteria, è una batteria che ho sviluppato insieme a dei colleghi di altre strutture sanitarie, alcuni anni fa, si chiama batteria per la valutazione del linguaggio ai bambini dai 4 ai 12 anni, e che è in fase di adattamento e standardizzazione a molte lingue, tra cui il russo. Allora, un gruppo di monolingui russi valutati a Kazan, Mosca e San Pietroburgo, e un gruppo di bilingui italo-russi che vivono in Italia, papà italiano, mamma russa in genere, e questi bambini sono esposti alla lingua russa solo con la mamma e il sabato pomeriggio in una scuola pomeridiana di lingua russa. Bene, i bambini che vivono in Italia bilingui hanno in italiano le stesse identiche abilità dei monolingui italiani. In russo sono molto meno bravi rispetto ai monolingui russi, per ovvi motivi di esposizione linguistica, ma rispetto ai monolingui russi, e qua voglio arrivare al punto, hanno un lessico concettuale superiore. I monolingui russi, in un test che consiste nel produrre quante più parole possibili che appartengono a categorie come animali o oggetti in casa, riescono a produrre parole per fare riferimento a 26 concetti. I bilingui, prendendo i concetti che in modo univoco sono stati prodotti o in italiano o in russo, quindi si tolgono i doppioni, ma solo concetti unici, ne producono 29, cioè circa 3 concetti in più sono in grado di produrre, pur avendo molte meno parole in lingua russa, ovviamente rispetto ai monolingui russi. Ora, la cosa interessante è che l'onda lunga di questa esposizione a un contesto bilingue ha effetti cognitivi veramente a lungo termine. Questo è uno studio molto interessante che alcuni anni fa è stato uno studio retrospettivo che è stato condotto sempre dalla collega Bialystok, di cui parlavo prima. In questo studio sono stati visti le ultime diagnosi di Alzheimer, quindi demenza del tipo Alzheimer, in una serie di strutture sanitarie dello stato del Quebec in Canada. E la cosa interessante è che le nuove diagnosi di pazienti monolingui sono state fatte con un'età media di 73 anni, 72 anni e mezzo, mentre le nuove diagnosi per coloro che hanno costantemente usato il québécois, che è una variante di francese, e l'inglese usata in quel paese, hanno avuto la diagnosi molti anni dopo, circa 77 anni e mezzo, circa 5 anni di ritardo. La domanda è: perché? La risposta viene dal fatto che il bilinguismo ha delle potenti ripercussioni sullo sviluppo cerebrale. Vi racconto uno studio, solo 2 studi e poi andiamo a chiudere. Il primo studio è uno studio che abbiamo portato avanti alcuni anni fa, ha avuto una notevole risonanza mediatica. In questo studio avevamo il caso di un ragazzo nato in Romania ed esposto fin da subito alla lingua rumena. A 7 anni con la sua famiglia questo giovane si è trasferito in Italia, in provincia di Cuneo, dove è stato scolarizzato in lingua italiana. Questa persona quindi ha continuato a usare il rumeno con i familiari e poi si è inserito la lingua italiana, che è diventata la lingua degli amici, della scuola, eccetera. A 19 anni questo ragazzo finisce il ciclo degli studi, purtroppo sarà coinvolto in un incidente stradale molto molto grave, da cui trarrà purtroppo un trauma cranico gravissimo. In seguito a questo trauma cranico questo giovane di fatto entra in coma, un coma che durerà un mese, e da questo coma ne uscirà molto malandato, perché qui vedete, questa è una risonanza che gli abbiamo fatto dopo un po' di tempo, in questo scusate, prima questa è una risonanza magnetica che gli abbiamo fatto alcuni mesi dopo rispetto all'incidente, e questa area nera che vedete non è altro
che una parte interna del suo cervello, si chiama ventricolo laterale sinistro, che si è espanso a dismisura perché erano morti così tanti neuroni che la pressione cerebrale che teneva questi ventricoli, queste sacche confinate in una piccola area, veniva a diminuire e queste sacche si sono dilatate. Il risultato è stato che quasi tutto l'emisfero sinistro di questo giovane è stato assorbito da questa struttura cerebrale, e tutto questo ha coinciso con l'incapacità di usare la lingua italiana e rumena né per produrre né per capire il linguaggio, di muoversi, e non era testabile a livello cognitivo, un vero disastro. Questo ragazzo è stato arruolato in un percorso riabilitativo sperimentale molto sistematico e duraturo nel tempo, che ha permesso però a questa persona nel giro di 3 anni di trasferire letteralmente le funzioni linguistiche che aveva perso in un'altra struttura cerebrale nell'altro emisfero. Siamo in una struttura dell'emisfero destro. Qui vedete una risonanza magnetica funzionale in cui abbiamo chiesto a questo giovane di denominare dei verbi. Lui sentiva da delle cuffie dei nomi e doveva pensare ai verbi corrispondenti in italiano e in rumeno, e per entrambe le lingue si è assistito a uno sviluppo lessicale molto importante. Calcolate che questo giovane attualmente è una fasico lieve, considerate che all'inizio era una fasico globale gravissimo, ma la cosa più importante è che le due lingue sono rappresentate, almeno a livello di generazione di verbi, implicita nelle stesse strutture dell'emisfero destro in questo caso. In qualche modo questa diapositiva spiega perché il bilinguismo fa bene. In questa immagine voi vedete dei grumi verdi. I grumi verdi, le aree verdi, sono parti del cervello dei bilingui che si attivano ogni volta che passano da una lingua all'altra, quello che in genere viene chiamato passaggio da un codice all'altro, code switching, il fatto di produrre un enunciato in una lingua e poi magari un enunciato in un'altra lingua. In casi come questo, le aree del cervello dei bilingui che si attivano sono molte, vedete, e sono in entrambi gli emisferi. Queste aree invece colorate di ambra non sono singole specifiche aree del loro cervello, ma sono aree di connessione, sono vere e proprie autostrade che all'interno del cervello collegano aree differenti. La cosa interessante è che queste aree color ambra sono aree che nel cervello di bilingui ultra ottantenni sono molto più spesse del normale, molto meglio cablate rispetto al cervello dei monolingui. Tutto questo ci indica che nel cervello dei bilingui c'è un costante potenziamento, allenamento, 7 giorni su 7, 24 ore al giorno, tutti i giorni dell'anno, per tutta la vita. Perché la cosa più interessante del fatto di essere bilingui non è tanto il fatto di conoscere 2, 3, 10 lingue, beato chi le conosce, ma è il fatto di tenere zitte, mute, inibite tutte quelle lingue che in questo specifico momento non ci servono. Questa è la cosa straordinaria dell'essere bilingui, il fatto di inibire, monitorare e pianificare i nostri comportamenti cognitivi, linguistici e di altro tipo, bloccando tutto ciò che non ci serve. Questa è una palestra costante che il cervello del bilingue fa sempre, anche quando dormiamo, perché quando dormiamo sogniamo, e quando sogniamo anche dialoghi che avvengono in una delle lingue che conosciamo. Questo vuol dire che il cervello del bilingue è un cervello estremamente specializzato, nel quale ci sono maggiori ridondanze neurali rispetto a un cervello di un monolingue, e maggiore ridondanza, cioè maggiore numero di aree che fanno le stesse cose, vuol dire di fatto maggiore resilienza, maggiore capacità di quel cervello di rispondere a una lesione cerebrale, per esempio. Perché? Perché ho più strutture che possono prendersi carico dell'area lesionata. Vi segnalo, per chi fosse interessato, questo è un libro che abbiamo curato insieme alla collega Maria Chiara Levorato dell'Università di Padova, di psicologia dello sviluppo, lei è ordinaria di psicologia dello sviluppo. Il bilinguismo in età evolutiva è un libro, quindi è una curatela
condotta appunto dal sottoscritto e dalla professoressa Levorato, in cui abbiamo avuto il piacere e l'onore di coordinare contributi che vengono dai massimi esperti italiani di bilinguismo in età evolutiva. Ci sono capitoli dedicati ad aspetti cognitivi del bilinguismo, ma anche capitoli dedicati ad aspetti pedagogici del bilinguismo, capitoli dedicati per esempio a aspetti linguistici del bilinguismo, ma anche il bilinguismo bimodale, quello che include la lingua dei segni e la lingua orale nel caso delle persone sorde, o ancora i disturbi nei bilingui, come si caratterizzano i disturbi dello sviluppo del linguaggio. Insomma, se siete interessati, qui potete trovare qualcosa di molto aggiornato, in cui troverete alcune delle cose che vi ho raccontato, è molto alto, di quello che vi ho raccontato oggi. Detto questo, vi ringrazio per la vostra attenzione e pazienza, abbiamo sforato di qualche minuto. Ti ringraziamo veramente, è stata una delle più belle lezioni che personalmente abbia ascoltato. Tra l'altro sono molto d'accordo anche in quello che dicevi tu stesso, perché io sono un sostenitore del metodo grammaticale, anche se appunto rivisitato, ecco, sulla base della linguistica contemporanea. Quindi grazie davvero a tutti e quindi ci salutiamo e speriamo appunto di poter continuare questi nostri seminari nel prossimo futuro. Grazie ancora a Grazie a tutti, voi. buona serata.